Studio la Terra, studio la Terra perché penso che non abbiamo ancora capito tante cose di come funziona il nostro pianeta perché sono affascinata dagli eventi catastrofici e dalle avventure degli esploratori e dei ricercatori, ad esempio ai poli. Pertanto mi sono laureata in fisica e poi ho preso una specializzazione in geofisica e oggi lavoro nei laboratori di alte pressioni e alte temperature dell'Istituto Nazionale di Geofisica e Vulcanologia. In questi laboratori studio come si originano i terremoti nella crosta terrestre e quindi nelle rocce, pertanto studio il comportamento delle rocce a diverse alte pressioni e alte temperature. Penso che fare ricerca soprattutto nel nostro settore sia molto importante perché trattandosi di eventi catastrofici è importante riuscire a definire delle leggi, quelle che chiamiamo leggi predittive, per poi capire oggi come funziona una cosa e prevederne il meccanismo nel futuro. Ma è anche molto importante in generale per la ricerca, porre oggi le basi per quella che sarà la ricerca del futuro. Quindi se anche oggi non abbiamo la tecnologia o la strumentazione per capire certe cose, iniziare a porre le basi perché questo sia possibile in un futuro è estremamente importante dal mio punto di vista. Fare ricerca necessita curiosità, testa e anche molta, molta determinazione. Curiosità perché è importante sentire e nascere dentro di noi delle domande alle quali abbiamo bisogno di dare risposte. Testa perché è importante sviluppare un proprio metodo e una propria logica personali, basata anche sull'intuito a volte. Determinazione perché non sempre il traguardo è così vicino e ci sono tanti ostacoli tra noi e le risposte e alle volte può essere molto frustrante, ma devo dire che raggiungere quel traguardo è un'esperienza meravigliosa anche grazie soprattutto al lavoro di squadra che nella mia esperienza in laboratorio è stata una delle cose più importanti anche per la mia vita personale. Quindi io vi auguro e vi stimolo a fare ricerca per l'importanza che ha per tutti noi. Grazie a tutti.